del tramonto. Non dirlo a nessuno. E la tua carta è il drago. Suppongo che sia emozionante. Forse stai per vivere un'avventura. Signorine? Professoressa! L'astronomia non è divinazione. Non troverete i misteri del cosmo nelle linee del palmo o in fondo alle tazze di tè. Ahimè, i cieli non si svelano all'occhio ingenuo. Ma se vi dedicherete a un'osservazione lunga e scrupolosa, allora col tempo potreste riuscire a scorgerne un barlume. Tenetelo a mente e prendete i telescopi. Questa notte saliremo all'osservatorio. Non hai ancora un telescopio? Per ora puoi usare quello del signor Takkar, ma provvedi al più presto. Ehi, posso regolarlo io per te? No, mettilo a fuoco senza aiuti. Sappiate che mi aspetto che vi dedichiate all'osservazione anche nel tempo libero. È chiaro a tutti? Ma, professoressa, fuori si gela.
Il freddo non è mai riuscito a fermare gli astronomi del passato. Pensate anche solo ai tavoli di astronomia che hanno eretto nelle Highlands, dove ormai millenni or sono studiavano le stesse stelle che sono sopra di noi ora. È tutto chiaro? Andate. Oh, ciao! Sono Amit. Ci siamo visti a Pozioni. Sono felice di rilevare che non ci sono state ancora esplosioni in questo corso. Oh, ciao Amit. Felice di rivederti. Ho sentito dire alla professoressa Shah che non hai un telescopio. Se vuoi ne ho uno in più. Posso prestartelo per il trimestre. Sei davvero gentile, Amit. Sei sicuro che non ti servirà? Ne sono sicuro. Ne ho uno nuovo. Sono riuscito a procurarmi un Celestia Contemplar. Immagino tu lo conosca. Ma che dico, lo conosci di sicuro. È il fiore all'occhiello della mia personale collezione di strumenti astronomici. Ma anche il mio vecchio modello non è male. Vetro Goblin e incantamenti ottici di prima classe. Mi dispiace che un oggetto così se ne stia a prendere polvere. Beh, io... Grazie, Amit. Figurati. Comunque, il telescopio è nel ripostiglio proprio sotto di noi. Non puoi sbagliare. Io devo finire di... leggere un paio di cose al piano inferiore. Vieni da me poi e porta il telescopio. C'è una cosa di cui voglio parlarti. Ho cercato di rimandare il più possibile l'osservazione delle stelle, ma non è servito a niente. Confringo! Accio! Questo sarebbe il suo vecchio telescopio. Sembra praticamente nuovo. Una notte perfetta per osservare le stelle. Non la sprecherò. La notte è perfetta per... Ho il telescopio. È più bello di quanto credessi. Non offrirei mai a un futuro amante delle stelle un lunascopio di terza categoria. Ma c'è qualcos'altro? Sì? E che cosa? Ricordi quei tavoli di astronomia di cui parlava la professoressa Shah? Per caso ho letto alcune cose al riguardo. Sembra che ce ne sia uno proprio qui a Hogwarts. Penso che potremmo usarlo per trovare costellazioni nascoste. E vorresti il mio aiuto per riuscire a trovarlo? Sì, ci stai? Nessuno del club delle gobiglie ha accettato. Preferiscono farsi sputare addosso da una biglia. Beh, sono dei codardi. Sbrighiamoci finché le stelle sono ancora visibili. Una volta lì ti insegnerò a usare quel telescopio. Promesso. Non serve che tu mi convinca. Sono con te. Fantastico, non te ne pentirai. Andiamo? Il tavolo si trova più avanti, sulle mura del castello. Cerca una piattaforma di pietra, qualcosa che sembri fuori posto. Quando lo vedremo, lo riconosceremo subito. Forza! Si dice che in origine le postazioni dei tavoli furono scelte dai centauri per l'osservazione rituale. È bello esplorare con qualcuno che ama le stelle quanto me. Io sono felice di essere qui. È bello uscire dall'aula ogni tanto. Non è così inquietante qua fuori di notte. Quelli del club delle gobiglie sono dei Eccomi qui a guidare la carica. Ma perché non vai avanti tu? Come vuoi. Un po' inquietante. Qualche ragnatela e un po' di polvere. Nulla di cui preoccuparsi. Oh, ma certo. Amit, È solo meno posso chiederti pulito una che- cosa? Certo. Esattamente dove si trova il tavolo che cerchiamo? Secondo il vecchio diario di un astronomo che ho trovato in biblioteca, potrebbe trovarsi lungo le mura del castello. Per
Perché sei così affascinato dalle stelle? Probabilmente perché c'è tanto da imparare da esse. Voglio dire, sono molte le cose che possono insegnare tanto, ma l'astronomia sembra proprio non avere limiti. Si scopre sempre qualcosa di nuovo. Vengono scoperte continuamente nuove stelle e lune. Hanno perfino trovato un nuovo pianeta appena 50 anni fa. A dire il vero, è tutto. Ah, d'accordo. Confringo! La costellazione dovrebbe apparire vicino al centro della visuale. Avevo ragione sui tavoli di astronomia. Sono davvero la soglia delle stelle, come diceva il libro. E il tuo contributo è stato inestimabile. Ti citerò nella mia autobiografia, stanne pur certo. Grazie mille, Amit. Non vedo l'ora di leggerla. E io non vedo l'ora di scriverla. Questo è solo l'inizio. Troverai altri tavoli come questo disseminati nei vari territori. Sono in attesa di essere scoperti da un astronomo meritevole. E tu corrispondi alla descrizione. Ah, per quanto riguarda il telescopio, non restituirmelo. Voglio che lo tenga tu. Sei molto generoso. Grazie. Non c'è di che. Ha lenti in vetro goblin e un'iscrizione in goblinese. Una lingua che conosco molto bene. Col goblinese è tutta questione di gola. Molto dipende da come pronunci le R. Comunque, è un bene che la nostra avventura sia stata un successo. A presto. Non mi stanco mai di ammirare la torre di astronomia di notte. Che spettacolo!
Revelio! Dobbiamo evitare qualsiasi cosa abbia a che fare con le arti oscure. È troppo pericoloso. Qualsiasi cosa abbia a che fare con Salazar Serpeverde vale il rischio. Non sono d'accordo e non aggiungerò altro. Mi dispiace. Non mi arrenderò. Di cos'è che parlavate tu e Infaustus? Dice un mucchio di sciocchezze. Che Salazar Serpeverde aveva uno scriptorium segreto qui a Hogwarts. Per Infaustus è stato usato per le arti oscure. Non vuole averci nulla a che fare. Gli ho ricordato che Anna ha bisogno di una cura. Questo scriptorium potrebbe aiutarci a trovarla. Infaustus ha ragione. È pericoloso praticare le arti oscure. La gente non capisce a fondo la magia oscura. Questo i Gaunt lo sanno meglio degli altri. Forse ho parlato a sproposito. Infaustus è molto riservato riguardo alla sua famiglia. Vorrei saperne di più, se non ti dispiace. Prometto che non ne farò parola con nessuno. Molto bene. Ma che rimanga fra noi. Infaustus ha appreso la magia oscura dai suoi genitori. Conosci la maledizione Cruciatus? Crucio, giusto? Detta anche maledizione della tortura, ha il potere di infliggere un dolore straziante alla vittima. A quanto pare i suoi genitori e fratelli maggiori non si facevano scrupoli a lanciarla sui babbani per divertimento. Infaustus mi ha detto che le urla delle vittime erano raccapriccianti. Quindi da bambino, la prima volta che gli hanno chiesto di lanciarla, non c'è riuscito. Come punizione, la sua famiglia l'ha lanciata su di lui. L'agonia è stata tale che, la volta successiva, ha ubbidito. Ho provato a rassicurarlo, dicendogli che non aveva altra scelta. Però ancora non riesce a perdonarsi. È terribile. Povero Infaustus. Era solo un bambino. Non può incolparsi per l'accaduto. Dopo quell'incidente, la frattura fra Infaustus e la sua famiglia si è allargata, finché non sono arrivato io. Ogni momento che non passa a Hogwarts è con noi a Feldcroft. Infaustus si fida di me e alla fine, per la maggior parte delle volte, mi dà retta. Glielo ricorderò quando gli parlerò dello scriptorium. Attendi il mio gufo. Presto avrò delle novità. Farò in modo che Infaustus capisca. Gli farò cambiare idea. Un'idea per una nuova pozione. Come dico sempre, viaggiare apre la mente. Ciao, Adelaide. Ho ricevuto il tuo gufo. Grazie di essere qui. Sai, mio zio Roland è un commerciante di metalli piuttosto noto nella comunità Goblin. Quando è in viaggio per affari mi manda sempre dei gufi per dirmi che sta bene. L'ultima volta ha accennato a trattative con quei Goblin estremisti, i seguaci di Ranrock. Da allora non ho più saputo nulla e sono preoccupata. E poi gira voce che i Goblin siano coinvolti nel recente attacco dei troll a Hogsmeade e io, inizio a temere il peggio. Secondo te la mia preoccupazione è motivata o sto solo esagerando?
Credo tu faccia bene a preoccuparti, Adelaide. Tuo zio potrebbe essere nei guai. Sei molto più comprensivo della professoressa Weasley. Quando ha sentito che volevo andare a cercarlo, mi ha proibito di allontanarmi dal castello. È convinta che lo zio sappia badare a se stesso. Io però non riesco a pensare ad altro, devo sapere che sta bene. Senti, ti andrebbe di provare a cercarlo? Da quel che so, sembri sempre alla ricerca di avventure, come lo zio. Cercherò di scoprire qualcosa, Adelaide. Grazie. È molto scrupoloso con i suoi registri. Annota tutti i suoi affari in un diario, disegna mappe. Anzi, con l'ultimo gufo c'era una mappa della sua prossima meta. Pare volesse accamparsi a nord di qui. Spero davvero tu possa scoprire dove si trova. Grazie ancora per tutto l'aiuto che potrai darmi. Non è mai mancato per così tanto tempo. È successo qualcosa. Lei sembra molto preoccupata. Adelaide ha detto che suo zio potrebbe essersi accampato vicino a Brock Barrow, oltre il fiume. Se dimenticassi tutto, forse il bottino sarebbe più ricco. I sacchi non sono... Sarà questo l'accampamento del signor seguaci di Ranrock più avanti. Meglio affrontarli con la forza e essere più distretti. Confringo! Proteggo! Incendio! Le due! Incendio! Alzo! Cercami di confringo! Alzo! Glati! Difendo! Ora devo scoprire cos'è successo qui. Revelio! Confringo! Potrebbe rivelarsi pericoloso se non faccio attenzione. Revelio! Il diario commerciale del signor Oaks. Adelaide ha detto che suo zio annota tutti i suoi affari e disegna mappe. Forse questi punti di riferimento mi condurranno da lui.
bastardo. Mi sembra ci sia qualcuno. Cosa abbiamo qui? Azzo! Incendio! Costringo! Proteggo! Leviosa! Incendio! Sembra una situazione... forse se riuscissi a salire più in alto nel torrione. Una scala. Ecco cosa mi servirebbe. Uno mano in meno di qui, Kratos! Difendo! Nessuno fermerà! Confringo! Azzo! Incendio! Non hai scampo, tesoro mio! Glacius, proteggo! Difendo! Portatemi una decina di umani pronto tutti. Quando mi vedono scappano ogni singola volta. Piccolo pulso! Revelio! Non è il posto migliore per uno studente in una... Revelio! Questo è il punto sulla mappa. Meglio tenere gli occhi aperti. Che arroganza! Azzo! Incendio! Confringo! Glacius! Difendo! Chissà cosa ci troveremo qui dentro. Azzo! Incendio! Confringo! Leviosa! Che stai facendo? Glacius! Difendo! Expelliarmus!
quanto pare l'istinto di Adelaide non si sbagliava. Ti ricorda di quando sono quasi caduto da un carrello alla... La parola di un umano non ha valore. Il prigioniero ci deve il metallo che ci aveva promesso. Un umano in meno di cui. Vedo le forze abbandonare. Depulso! Questo è il meglio per me. Difendo! Finché non ti avrò. Depulso! Strega umana. Sarà risparmiato. Faccio! Incendio! Confringo! Leviolo! Proteggo! Stupefito! Colpa di fortuna. Incendio! La passerai. Là! Difendo! Non ho tempo per queste sciocchezze. Expelliarmus! Depulso! Confringo! Una porta a vapore. Come faccio ad aprirla? Difendo! Le mani di Ranrock sono sporche del tuo sangue! Cosa c'è? Lapis! Difendo! Proteggo! Depulso! Non sei distintivo. Lapis! Stupefito! Expelliarmus! Lapis! Difendo! Depulso! Accio! Confringo! Leviosa! Lapis! Expelliarmus! Ehi, signor Oaks! Sì, sono qui. Mi hanno preso la bacchetta. La cella è chiusa da un lucchetto incantato. Sono pratico di queste serrature, ma per aprirla ho bisogno della mia bacchetta. Ho sentito che parlavano di una porta a vapore. Prova a cercarla. Devo trovare la bacchetta del signor Oaks. Dove sarà? Questa porta deve essere alimentata da qualcosa. Incendio!
Vedrete che imparerà la lezione. Proteggo! Deve essere Difendo! Defenso! modo o nell'altro avremo ciò che ci spetta. Forse era fuori! Oggi è la tua fine. Cosa c'entrano le verdure in battaglia? Ortaggi in combattimento! Incendio! Ridicolo! Il giardinaggio ti si avvicina più del combattimento! Lucky! Difendo! Che bello! Peccato, non ci siamo. Leviosa! Mettimi giù immediatamente! Sconfiggo! Volete davvero Sconfiggo! Non la passerai. Lucky! Difendo! Leviosa! Basta ancora prima che tu nascessi. Incendio! Non sei veloce abbastanza. Expelliarmus! Durerai. Lucky! Difendo! Leviosa! Confringo! Revelio! Questa deve essere la bacchetta del signor Oaks. Forse ora riuscirà a liberarsi. L'hai trovata! Passamela presto, prima che arrivino! Devo uscire da qui, sbrigati! La mia bacchetta!
Hai trovato la mia bacchetta. Aspetta, sei così giovane. Devi metterti in salvo immediatamente. È pericoloso. Non si preoccupi, signor Oaks. Ho già affrontato dei goblin. Per Merlino, hai molta fortuna o molto talento. Come hai fatto a trovarmi? Sono un amico di Adelaide. Era preoccupata per via dei suoi affari con i seguaci di Ranrock. E ne aveva ben donde. Non ho rispettato i patti e per punirmi i goblin mi hanno bendato e rinchiuso in una cella. Sono rimasto in quella cella così a lungo che si sono dimenticati di me. Quindi ho sentito delle cose. Se solo potessi ricompensarti. Quei dannati goblin mi hanno rubato fino all'ultimo zellino. Ti dico solo grazie, di cuore. Sono felice di averla potuta aiutare, signor Oaks. Adelaide stravede per lei. Io per lei. Ormai conosce le mie abitudini commerciali e analizza nel dettaglio ogni mio gufo. Se solo non avessi commerciato con quei furfanti. È una lezione che non dimenticherò. Riavere la mia bacchetta è come riabbracciare un vecchio amico. Devo tornare a casa e far sapere ad Adelaide che sono salvo. Tu starai bene? Me la caverò, signor Oaks. Lei torni da Adelaide. Le assicuro che è più preoccupata di lei. Sono ansioso di vedere la mia cara nipote. E poi conto di partire. Farò i miei affari lontano da qui. Grazie. Che la vita ti ricompensi per ciò che hai fatto. Abbi cura di te. Il signor Oaks è stato fortunato. Ranrock non lo avrebbe mai lasciato andare.